E' la cocca della mamma, lei! Guardate, diri diri diri! Quanto è bella! Domani la mamma ti porta per il bagno e la traccia di maglia di secondi testa! Ma quanto è bella! Domani, domani ci andiamo e ci porta Max a Pausto, non è contento! Guarda! Ma non l'ami no! Andareu già!